La bella, Rossi, Myers contro Zumberland, Myers tira da 3, mette la bomba, Myers 19, Scavolini meno 18, riportando sul più 17 i suoi, Calton Myers, da 3 Calton, non va, va, bomba di Calton Myers con un po' di fortuna. Carica per Zumberland che va al tiro, sbaglia, rimbazzo Scavolini, Calton Myers va in contropiede, Calton realizza, Calton 27, Scavolini meno 12, Scavolini meno 12, forza ragazzi, forza, più 18 per Venezia. Pallone alla bella, Calton Myers, Myers tira da 3, Calton, va la bomba, Myers 32, 32 Calton Myers. I passi che si è vista fino a Treviso, canestro valido, l'ennesima distrazione arbitrale, Myers da 3, 35 punti, meno 13. Myers, Myers sale al tiro, segna, Myers 37 punti, fantastici. Ma a sbagliare, Lulli la palla per la Scavolini, Gracis, Gracis va dentro, appoggia, realizza, Gracis 6 punti, Scavolini meno 9. Myers. Calton Myers, porta un blocco magnifico, Myers parte da quest'altra parte, va al tiro, segna e subisce fallo. Myers 39, Scavolini meno 7. Anticipa la Scavolini, la bella, l'ambella per Myers che va a sbagliare, recupera, magnifico che segna, magnifico 16, Scavolini meno 4. Naglic perde la palla, la palla è per la Scavolini, Gracis, Gracis per Myers che va a depositare, Myers 42. Scavolini meno 4, 4 minuti al termine, Scavolini meno 6. Blocco di magnifico, Myers da 3, va la bomba, Myers 45, Scavolini meno 3. 8-6 a 8-3, mostruoso Myers, Scavolini meno 7, 1-44, Myers, blocco di Garrett, Myers, tutti su di lui ovviamente. Pallone a Gracis, Myers, tira da 3, Calton, ancora 48, Scavolini meno 4. Fuori per 5 falli, pallone a Gracis, 58 secondi al termine, la bella, Myers taglia a sotto, fallo su Myers, non fischiato. Myers contro Ceccarini, Myers tira da 3, ancora 51 punti, Myers, Scavolini meno 1, 51 punti, Myers. Scavolini meno 1, 40 secondi al termine. Da giocare, Gracis a Myers che riceve, 9 secondi, Myers, 7 secondi, Myers parte, Myers, Gracis, Gracis tira, non va, non va, vince Venezia, terribile, vince Venezia, un incubo della Scavolini, vince Venezia, 93-92.